Ben ritrovati a tutti e buongiorno qui da Radio Rossonera il 14 marzo del 2024, quindi è un giovedì di Europa League, ritorno degli ottavi di finale, il Milan gioca forte del vantaggio 4-2 a Praga contro lo Slavia questa sera alle 18:45. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati. Beh, io vi direi già di mettere like Mm. per il mercoledì, Da più che Leoni. il giovedì, per quanto accaduto il mercoledì. Mm. Non perché dobbiamo gioire, perché noi siamo in Europa League, quindi c'è No, anche ma un infatti pochino. ci Però mancherebbe. comunque il vedersi la Champions League dai quarti in poi senza nessun tipo di retropensiero, senza nessuna paura, senza nessuna preoccupazione, a me piace di più, quindi va bene così. Poi noi pensiamo a fare il nostro in Europa League, che è la competizione di Serie B rispetto alla Champions, lo ricordiamo, cioè perché bisogna ricordarla questa cosa, però comunque vedere la Champions con serenità da qui in poi male non è. Quindi mi raccomando, mi piace a questo video, iscrivetevi al canale, attivate la campanella e lasciateci un commento. Sì, insomma, diciamo che il fatto che loro siano in vantaggio super in campionato e che erano in Champions League non indurrebbe a essere troppo Eh. ironici, però Henry, occhio che sta atterrando la palla di Lautaro, quindi spostati nel caso che Ma dovesse no, ma più arrivare che proprio altro è adesso. che Eh, io ho visto e considerato il vantaggio che l'Inter, ne abbiamo spesso parlato, sì, no, meritatamente ha sì, messo in sì, sì, sì. piedi, ero preoccupato per la Champions, perché dico: metteranno tutte le energie lì. Sarebbe stata una passeggiata per... E invece fortunatamente, Lautaro Martinez ci ha messo su. Sì, non solo, anche altri suoi compagni che hanno deciso di... Vabbè, andiamo avanti. Se no si fa la figura di altro. No, va bene così. Giusto. Vietato sbagliare, appunto, prima che poi noi facciamo, ci Il mettiamo il Chocolate carico da Empoli. 11. Il diavolo in campo con i big, l'Europa vale una stagione. Pioli deve gestire le voci extracampo e cercare la via del gol. In attacco Pulisic, Giroud e Leao. E insomma, lo sappiamo tutti ormai. La formazione è questa, da un po' di tempo a questa parte, non si scappa. Con una novità dell'ultima ora, in realtà. Quello Yunus Musa a metà campo. Quindi, Ah, Migliani in Delimuso. porta, Calabria a destra, Tomori e Gabbia in mezzo e Teo a sinistra. Adli insieme a Yunus Musa, Pulisic, Loftus, Rafa e Olivier. Ti Mah, stupisce? sarebbe una scelta a sorpresa. Quanto tempo è che Musa non è titolare? Forse dalla Eh, sfida con Rennes? sì, sì, c'era stata una partita Andata? ultimamente. Sì, sì. E poi però c'è quella nel proprio tipo da gennaio o qualcosa di simile, quindi, boh, cioè avrà Come te fatto la spieghi il fatto che vada con Yunus e non con Bennacer o strano. Reinders? Strano, o Mm, perché pensa di aver bisogno di più fisicità, un mm, pochino più di "legna" tra virgolette, no, che mm. di qualità, e posso dirti ci potrebbe anche stare in ottica: "Non devo subire gol". Ehm, con le istruzioni giuste io ti direi che Musa fa meglio quel ruolo lì rispetto a Reinders, poi bisogna sempre capire quali sono le istruzioni e i dettami dati ai Le giocatori. due con il Rennes ha giocato. Eh, quindi mah, non mi dispiace come scelta, ma non mi dispiace perché mi fa pensare a un atteggiamento o alla volontà di un atteggiamento un pochino più guardingo, un Mm. pochino più tranquillo. Mi fa Ah, pensare, ripeto e sottolineo, poi che questa cosa accada non lo so. pensando, ovviamente stiamo un po' pensando a voce alta, nessuno in questo momento può sapere esattamente come verremo schierati, però all'andata contro il Rennes il Milan fece in realtà una sorta di vero e proprio 4-3-3 Sì, e se quindi Adli scala un po' più a destra in mezzo, Musa viene a sinistra o a destra con Loftus che fa l'altra mezzala, un po' come la partita andata col Rennes. potrebbe anche essere, potrebbe anche essere. Per quanto mi riguarda è proprio l'ingresso di Musa che rende l'assetto un pochino Mm. diverso, un po' più difensivo, ma per le caratteristiche che ha. Ehm, e ripeto, mi
mi piace come idea perché mi fa pensare che la volontà sia quella e che l'idea della partita sia quella. Poi non è detto che accada questo, cioè non è Mh. mette Musa perché l'ha visto meglio, perché Reinders non è al 100% e 1000 altri motivi, Però mi fa pensare che ci sia la volontà e l'idea di Mh. essere un pochino più tranquilli, O okay? Tranquilli okay. invece non lo saranno i giocatori e la squadra dello Slavia, perché vedo che fanno scalare Provo da Eh. centrocampo. Allora, ovviamente, magari qualcuno di voi l'ha letta di fianco a noi e non ci ha fatto caso, ma è super offensiva con Stanek in porta, Velcek a destra e Boricala a sinistra con Zima e Oles i 2 centrali, Dorley e fin qui ci stiamo. Poi gioca Provod, Sì, che che non ha è fatto proprio il un trequartista nell'ultima. non è proprio un interno di centrocampo, Jurečka in tre quarti, Sì. Dudera, Vallem che non so onestamente chi sia. Non so, io che non giochi Quello che Summersly giocava dopo la all'Udinese a partita metà anni d'andata '90 dovevo vederlo. forse. Mh? Io che non giochi Summersly dopo la partita d'andata, lo devo vedere, ha fatto veramente una buonissima partita. Però comunque Che sì, c'è skill Provo di davanti. mezzo al campo, Provo di mezzo al campo cioè Se fosse così è ovviamente una formazione lanciata in avanti per provare a ribaltare la qualificazione, che chiaro, ci sta. chiaro. Mi fa strano non vedere Masopust, che comunque anche lui aveva fatto una discreta gara a San Siro, poi le armi della panchina le hanno perché o Mh. Summersby o Wallem, possono essere giocatori che possono entrare, così come Schranz, l'abbiamo visto l'altro giorno, anche se potrebbe avere un acciacco e quindi essere indisponibile. Magari lo recupera all'ultimo, però non dovrebbe farcela, ecco. Allora, noi andiamo avanti, perché tanto lo sappiamo che in questo momento siamo un pochino divisi a metà tra quello che può essere il campo, cioè stasera 18:45, vi ricordo 20:45 il post partita, al netto che, insomma, se dovesse andare per caso avanti, mi auguro di no, saremo in onda semplicemente qualche minuto dopo la fine della qualificazione a questo punto, più che della partita stessa. Prima di andare a parlare del resto, è nata ieri un'iniziativa di alcuni tifosi del Milan. Insomma, io non lo sapete, non sono qui per dare patenti di tifo. Alcuni saranno d'accordo con questa, altri saranno completamente in disaccordo. Fate quello che volete, tra virgolette. Ognuno vive il calcio, la passione e il Milan come caspita vuole e nessuno No. si può arrogare il Che cos'è? diritto di Non mi dire hai spiegato che cos'è, Simo. adesso lo dico, nessuno può arrogare il diritto di dire è giusto o sbagliato. Questa è una sottoscrizione che si può fare sulla piattaforma GoFundMe, dove si può donare liberamente per l'acquisto di una pagina su un quotidiano sportivo, dovrebbe essere Gazzetta, ma insomma, questa è quando si arriva alla cifra finale di 7.000 € si arriva al gol, diciamo così, e si ha la possibilità di acquistare la pagina per, ve lo leggo, desidera far sentire la propria voce tramite l'acquisto di spazio pubblicitario su primarie testate giornalistiche sportive italiane e straniere. Nel caso la cifra non venisse raggiunta, quanto raccolto verrà donato da un ente no profit, a una benefica, se venisse superata idem. Insomma, poi c'è il legale che si occupa della vicenda. Come detto, non faccio patenti di tifo, se volete fare, fate, se non volete fare, volete criticare, criticate, fate ciò che volete, insomma, è la volontà di alcuni tifosi del Milan di far sentire la loro voce tramite l'acquisto di una pagina di giornale. Registro il fatto che in sole 24 ore hanno raccolto 5.300 € per 514 donazioni. Quindi non è che sono 4 persone che hanno messo 1.000 €, sono oltre 500 tifosi del Milan che comunque a vario titolo hanno messo dai 5 ai 20, 25, 10, 5, 15, 30, 40, insomma. Tant'è. Torniamo a noi. Milan e le carte d'Arabia. Si indagano su documenti per i nuovi soci, Redbird il club è solo nostro.
questa è la pagina di Gazzetta che fa riferimento alla smentita di Redbird che è arrivata nella giornata di Ieri ieri. dopo il talk. Sì, ormai sembra quasi che ci aspettino. Per la procura il report consegnato ai potenziali investitori può svelare la vera proprietà della società. Poi sono andato ovviamente anche a leggermi il pezzo del collega di Corriere della Sera, che è stato quello che insomma ha scritto prima di tutti e che più di tutti si occupa di cronaca giudiziaria a Milano, quindi il collega Ferrarella, che oggi ha smontato un pochino la tesi per la quale si indaga anche sulla reale consistenza del prezzo venduto il Milan, se più, meno, corretto, sbagliato. Questo ha detto non è indagato dagli inquirenti. Mentre ve lo leggo in alcune parti sta cercando di fare ulteriormente luce sulle motivazioni che hanno spinto la Guardia di Finanza a far scattare l'indagine. Non è inesatto pensare che il prezzo di vendita sia al centro delle indagini, tutto ruota piuttosto attorno alla prospettata prossima cessione di parte delle azioni a investitori arabi interessati. Sarebbe questa la ragione per la quale sono sorti dubbi sul reale passaggio di proprietà. Nello specifico, nella nota numero 14.305/24, depositata dal nucleo di polizia valutaria, la perquisizione in Via Dolorosa sarebbe l'esito dell'attività investigativa in conseguenza del rincorrersi di notizie che Redbird fosse in procinto di cedere parte del Milan ai investitori del mondo arabo, con i quali peraltro sarebbero già intercorse le prime interlocuzioni il 19 dicembre 23. Nello specifico, vi leggo anche queste ultime due righe, così poi ne parliamo. È finito il documento in mano alla procura AC Milan Investor Presentation, in cui risulterebbe che il vendor loan di 560 milioni oggi sia una garanzia del fatto che Elliott mantenga ancora la proprietà. Intanto ieri Redbird è uscito allo scoperto con un comunicato, ve l'abbiamo letto ieri, insomma è una grande smentita. La società americana ha chiarito la posizione sul vendor loan. Quando abbiamo assunto il controllo del club dopo il closing, Elio ha fornito un prestito a Redbird con scadenza a 3 anni e nessun diritto di voto. Il nostro obiettivo è riportare il Milan, eccetera, eccetera, eccetera. Insomma, io in questo momento state vedendo che praticamente nel giro di 4-5 ore viene detto e ridetto e cancellato o confutato tutto. Ieri nel primo pomeriggio viene detto e scritto che il prezzo di vendita del Milan era tra i capi d'accusa o comunque era indagata la cosa e invece oggi è completamente smentita da fonti giudiziarie. Farsi un'idea in questo momento è onestamente un po' difficile e complicato e andare lancia in resta contro la posizione della procura o completamente a favore della posizione della procura, non avendo nemmeno granché in mano, onestamente sarebbe un po' sbagliato. Tutti noi ci siamo fatti un'idea del fatto che probabilmente la procura sta anche un pochino andando a strascico, cercando di buttare un po' ami a destra e a sinistra, cercando di vedere se da qualche parte poi riesce a tirare su la lenza di qualcosa che possa essere legato a qualcosa di non lecito. Poi da qui a derubricare in 24 ore qualcosa della procura come un giochino, forse è un po' troppo. Ecco, io lascerei aspettare, farei passare qualche giorno semplicemente, altrimenti si riesce davvero a fare qualcosa di sbagliato, per me. No, ma infatti a me mi è dispiaciuto ieri che durante per esempio Chiama Milan ed era il giorno dopo, no, la mattina dopo, neanche il giorno dopo perché è arrivata al pomeriggio la notizia di 2 giorni fa, c'erano già parecchie telefonate di ascoltatori e tifosi che si sbilanciavano tanto, cioè c'era chi diceva: "No, ma vedrete che non succede niente". No, ma ecco, è lecito questo, Henry. Sì, no, ma lecito è lecito, non ne vedo troppo il senso, ecco. Cioè non ne vedo troppo il senso perché è un momento in cui forse attendere, fermarsi a quanto accade è la cosa migliore. Basarsi su quelli che sono i fatti, ecco. Poi capisco anche che come dire, il pescare la giocata, tra virgolette, di ipotizzare e poi beccarci su quello che accadrà al Milan in questo momento è un po' il gioco delle parti.
però non lo so, io preferisco sempre limitarmi in casi così delicati, perché non stiamo dicendo Zirkzee arriva, Zirkzee non arriva. Cioè, in casi così delicati, secondo me la cosa migliore da fare è basarsi su quanto accade, limitarsi a quello, micro commentare quello, ecco, non lanciarsi in avanti, ma perché io personalmente, ripeto, non ne vedo troppo il senso logico, ecco. Ragazzi, aspettiamo. Questa è un po' la posizione, ma non perché non si vuol dire niente, ma semplicemente perché nessuno di noi, ma davvero nessuno di noi può avere qualcosa in mano di concreto per sbilanciarsi in maniera tale da mettere entrambe le mani sul fuoco nel dire è tutta una montatura oppure è tutta colpevole. No, aspettiamo un secondo. A 24 ore dall'uscita pubblica di questa indagine, ergersi a chi sa la verità, onestamente, fa un po' sorridere. Aspettiamo un secondo. Cioè, no, mi taccio. Henry, grazie. Ciao, ciao, buona giornata a tutti e buona partita per stasera, mi raccomando. Io oggi non sarò presente al talk, farete sicuramente un ottimo E vai. lavoro, anche Ah. se so che mancherà qualcosa, proprio alla trasmissione, alla struttura della trasmissione, però comunque insomma vi seguirò e ci ritroviamo forse, spero, stasera per il post partita. A dopo, ragazzi. Ciao.